Gatti, viziati, manzoni, animali preferiti dei più cattivi geni del male. Quando li chiami senza croccantini in mano, fanno finta di non capire, perché loro sanno. Sanno qual è la tua voce e sanno qual è quella dell'odiato bambino dei vicini che gli tira la coda. Lo schifano e non lo considerano, un po' come fanno con te quando non gli dai l'ennesima bustina di cibo puzzolente. E sai la cosa più divertente di tutto questo? È che loro sanno il loro nome. Sì, lo sanno. Non ti ascoltano e capiscono pure. Sanno distinguere il loro nome da qualsiasi altro oggetto, tipo scopa. Pensaci la prossima volta che avrai il tuo gatto tra le braccia. Sei tu che lo vuoi o è lui che desidera essere coccolato?